quelli che hanno l'opinione, che hanno un'opinione volta verso i 5 Stelle, dovranno pure dire o spariamo o non ci interessa più la politica, ci asteniamo, oppure dovranno dialogare con il Partito Democratico, ma questo dipende anche dal Partito Democratico. Cacciari lo va ribadendo da tempo: il Partito Democratico e il Movimento 5 Stelle devono iniziare a parlarsi, ancora di più dopo i risultati di elezioni europee che secondo l'ex sindaco di Venezia presuppongono ad un ritorno al bipolarismo. Ma anche a Venezia, dove si vota tra meno di un anno e dove comunque appare tutta da ridiscutere pure l'alleanza di centrodestra, il percorso appare difficile. Monica Sambo, capogruppo del Partito Democratico a Ca' Farsetti, ed Elena La Rocca del Movimento 5 Stelle sono due rappresentanti tra i più attivi dei rispettivi partiti. Nel corso del mandato si sono trovati anche su posizioni comuni, ma da qui ad un'alleanza stabile pare corrercene parecchio. Noi come riflessione abbiamo in cantiere quella di poterci unire ad altre forze, però civiche e sui temi. Ora, questa è una riflessione che verrà fatta nell'arco dell'estate e si deciderà se ci sarà questa apertura. Il movimento è comunque una forza politica giovane, in continua trasformazione e in continua messa in discussione. La città di Venezia effettivamente avrebbe bisogno di una grande alleanza comunque fondata sull'ambiente, sui temi ambientali che sono prioritari. Non credo che sia... La chiudiamo qua, anche secondo lei? Diciamo, la linea politica del Partito Democratico uscita anche dall'ultima direzione è quella di fare un'alleanza di centrosinistra insieme possibilmente alle civiche che in questo momento sono protagoniste della vita cittadina. La questione che condivido invece, che probabilmente è un tema sensibile che io credo che tutte le forze politiche dovrebbero portare avanti, è la questione ambientale, quindi che Venezia possa diventare effettivamente un centro, un polo, anche un laboratorio politico sulla questione ambientale è assolutamente essenziale, e questo credo non dovrebbe avere su questo colore politico. Il nostro scenario politico è tradizionalmente in continua evoluzione e risulta difficile sbilanciarsi in previsioni di lungo termine, ma anche a Venezia, pur esistendo delle convergenze parallele, si sarebbe detto una volta, l'ipotesi di un'alleanza PD 5 Stelle rimane al momento lontana.